Trenza, destra piena, attenzione, freno pesante, incrocio, tornanti aperto destro, tagliare, stringe, destra 8, stringi, 30, attenzione, freno pesante, incrocio, tornanti aperto sinistro, tagliare, 30, sinistra 5, a fondo, 30, cima, a fondo, dai a sinistra, 50, sinistra 8, stringi, destra 7, curta, sinistra 7, curta, largo, sinistra 7, chiude 4, stringe, sinistra 5, chiude, lunga, stringi, destra 3, curta, non tagliare assolutamente, Apre, attenzione, freno pesante, incrocio, tornanti aperto destro, salita, destra piena, lunga, 60, attenzione, incrocio, tornanti sinistro, tagliare, apre, lunga, 40, sinistra piena, In destra piena, cento, dai a sinistra, attenzione, destra 4, in sinistra 8, intornante destro, e incrocio, tornanti aperto sinistro, apre, incrocio, tornanti aperto destro, indestra 3, curta, stringi, intornante sinistro, non tagliare, E sinistra 3, 60, destra 9, 30, sinistra 9, destra 5, su cima, chiude, 40, sinistra 1, su cima, apre, destra 8, 50, destra 3, curta, e sinistra 4, destra 5, chiude, 60, E sinistra 5, lunga, intornante sinistro, 30, destra 6, lunga, in sinistra 5, curta, e sinistra 5, in destra 7, curta, largo, di destra 8, e sinistra 4, di destra 7, di attenzione, frena, destra 1, apre, lunga, 50, Incrocio, tornanti aperto sinistro, non tagliare, arbusto interno, 30, destra 5, apre, a fondo, 30, attenzione, destra 2, tagliare, apre, in sinistra 9, 70, attenzione, freno pesante, secca sinistra, in incrocio, in destra piena, 200, pericolo, freno pesante, in crocio, secca destra, tagliare, in destra piena, taglia, 50, sciccare sinistra, in crocio, 40, sinistra 9, 50, sinistra 6, curta, tagliare, 50, attenzione, frena, in crocio, sinistra 3, ringe, sinistra piena, e sinistra 5, 60, destra piena, 30, destra 5, chiude 3, tagliare, 30, pericolo, salta, sottoponte, in incrocio, secca destra, 50, sinistra 7, 30, destra 8, chiude, curta, e sinistra 7, Sottoponte, in sinistra 2, 40, completato!